Oggi siamo con il capo dei nuovi angeli custodi dei pordenonesi, Giambattista Boer, e lui è il responsabile del gruppo degli steward che dal 1° dicembre 2017 sono in appoggio alla polizia locale di Pordenone per monitorare e sorvegliare e tutelare il territorio, fondamentalmente in città. Fondamentalmente in città, nei parchi, nelle aree verdi e parcheggi e multipiani, quant'altro, insomma, tutto quello che deve dare al cittadino una forma di sicurezza. Hai sentito che adesso c'è Bruce Willis che fa il remake di Giustiziere della Notte, il mitico film, Gran film con Charles Bronson degli anni '80. Mamma mia. No, questo per dire che qualcuno, così per prendervi un po' per i fondelli, vi chiama i Giustizieri della Notte di Pordenone. Mi dispiace per loro, non siamo questi. Ecco, va chiarito che voi svolgete un servizio da steward. Noi forniamo un servizio al cittadino, questo sia ben chiaro e ben impresso nel cervello delle persone meno informate, perché alla fine poi si tratta di ignoranza su tutto quello che viene detto. Io ogni tanto leggo sti forum, mi ci metto anche a ridere. Noi siamo al servizio del cittadino, di tutti coloro che hanno bisogno, che hanno necessità, e forniamo un occhio in più alle forze dell'ordine nel qual caso ci sia qualche irregolarità, per cui noi non facciamo altro che guardare, vedere e far intervenire, punto e basta. Ma se c'è la vecchietta che ha bisogno di attraversare il parco perché ha paura con la spesa, noi, come abbiamo già fatto, gli diamo una mano e la portiamo e l'accompagniamo. Se c'è il signore che sta male per strada, gli chiamiamo l'ambulanza, gli prestiamo il primo soccorso, ed è quello che abbiamo già fatto. Aver avuto le biciclette che ci danno la possibilità di muoverci molto più velocemente, ci dà la possibilità di monitorare anche i parchi esterni e tenere sorvegliate, come facciamo, le aree del Parco Perini, le aree del Parco di San Valentino, negli orari in cui i ragazzi escono da scuola, in cui molta gente si avvicina, indipendentemente che siano extracomunitari o comunitari, è indipendente quello, ma si avvicinano appositamente per spacciare. Sì, va chiarito che voi lavorate solo nelle ore diurne perché la notte è presidiata dalle forze dell'ordine e da altre realtà private che si occupano sempre di sicurezza. Effettivamente sì, perché il compito delle forze dell'ordine è della sicurezza ingaggiata a presidiare le ore notturne praticamente. Ecco, Giambattista, come la maggior parte delle persone che io intervisto in questa rubrica, ha una doppia vita, nel senso che di giorno opera appunto come steward, però lui viene dal mondo degli sport di combattimento, dei ring, delle gabbie delle arti marziali miste. Sì, le arti marziali, per cui ho una formazione marziale che mi ha dato la possibilità di essere tra i tecnici migliori in Europa. Questo è stato un dato di fatto a suo tempo. Tuttora riesco a sfornare, a mettere in campo ragazzi e giovani che vogliono cimentarsi negli sport a combattimento, quali possono essere il ring o le gabbie o quello che sia. È anche vero che io ho fatto 10 anni di formazione al centro di formazione qui a Pordenone, per cui quello mi ha dato la formazione più grossa nel lavorare nei gruppi e nell'interagire con i giovani, con i ragazzi e con i ragazzi del gruppo con cui lavoro, per cui è una duplice, triplice formazione che io ho avuto, grazie a questa che riesco a lavorare con i gruppi in maniera serena e tranquilla. Poi si sa, la formazione marziale è quella che mi ha portato più in alto, perché sono conosciuto un po' in tutto il mondo e sanno che quando Boer sforna un atleta non lo sforna a caso, o l'ha individuato a caso. Ma dimmi, c'è qualcuno dei tuoi atleti che ti ha seguito anche in questa nuova avventura? Sì, ce n'è qualcuno che conosciamo anche bene. Istrate come altri, però. Claudio Istrate, vecchia conoscenza dei ring del K1, che è un ragazzo che, sebbene sia ancora giovane, ha già accumulato una serie di incontri e una carriera
questo è importante, andando a combattere in giro per il mondo. Per il mondo e per l'Europa, infatti io l'ho portato da Panama alla Russia, dalla Russia alla Francia, cioè, è un ragazzo che per avere 23-24 anni che ha già affrontato 3 titoli mondiali, un paio di titoli europei. Al di là di quello è un ragazzo che con tanta energia e tanta forza può sprigionare sul ring, quanta delicatezza, tra virgolette, perché lui è assoluto, è un grizzly, riesce a mettere nel suo lavoro, cioè è molto deciso, è molto deciso quando si muove ed è molto delicato nel parlare, riesce a trovare sempre il mezzo giusto e probabilmente, anche se è informazione, sta imparando bene come deve fare questo lavoro, che è completamente diverso dal lavoro che fai nelle discoteche, nei locali, perché qui hai a che fare con veramente un mondo completamente diverso. Beh, diciamo che le arti marziali aiutano a coltivare una certa autodisciplina. A mantenere il controllo sicuramente. Anche in situazioni di pressione elevata. Mamma mia, questo è fondamentale, anche perché noi non possiamo assolutamente comprometterci in nessun caso. Penso che uno sfogo laterale come può essere una palestra dove vai a sfogarti, a lasciare tutto quanto, non ti dà modo di caricarti il giorno dopo sul posto di lavoro, per cui riesci a mantenere una concentrazione completamente diversa e il lavoro lo porti a termine in maniera diversa. Ma dimmi, tu ti occupi proprio anche della selezione di questi ragazzi che poi formano la squadra degli steward? Ma la selezione sul Pordenonese sì. E quali requisiti devono avere questi ragazzi? Principalmente requisiti morali, quindi primis. Fedina penale e fedina penale assolutamente pulita, anche intonsa. Esatto, anche perché loro sono tutti ragazzi decretati dal primo all'ultimo, cioè che hanno un decreto ministeriale depositato alla prefettura di Pordenone e alla prefettura di Roma, dove ha sede l'agenzia di cui io ne sono il fautore qui a Pordenone. E sono tutte persone che sono state selezionate proprio sulle basi del decreto e sulle basi morali, insomma. Ok, ma vengono da trascorsi nelle arti marziali o? No, vengono da trascorsi sì, alcuni dalle arti marziali, ma altri dal loro background di lavoro, insomma. Ok, quindi siete partiti il 1° dicembre 2017, quando l'amministrazione comunale di Pordenone vi ha investito di questo incarico, e quindi che bilancio facciamo di questi primi 3 mesi di attività? Ma allora il bilancio di questi primi 3 mesi sono stati molto favorevoli, nel senso che abbiamo monitorato tutta quella che era le aree sensibili di Pordenone, dal Campo Querini al Bronx, ai multipiano, ai centri, tutto quanto. Abbiamo fornito alle forze dell'ordine gli elementi necessari per potersi muovere, cioè loro erano già a conoscenza di molti fatti, di molte cose. Noi abbiamo praticamente concretizzato, perché abbiamo fornito alcuni dettagli che, essendo sul territorio e a contatto anche con le persone, perché il parlare a stretto contatto con le persone poi ti porta anche a fornire determinate cose, e noi abbiamo fornito il materiale. Questo è stato il nostro primo step è stato quello. Esatto. Poi quello di avvicinarci sempre di più al cittadino. Abbiamo notato proprio il cittadino che veniva da noi, si avvicinava e concretizzava quello che era il sogno della città, praticamente la sicurezza. E abbiamo soccorso più di una volta i migranti qui al Bronx che erano in difficoltà, gente ammalata, gente che veramente stava poco bene. Abbiamo monitorato questo tipo di percorso di persone, perché effettivamente erano lì all'addiaccio e quant'altro, e sono persone che sono uscite dai progetti perché non sapevano dove andare finché le strutture apposite non le ricevevano di nuovo, quanto Croce Rossa o altri comuni che le ricevevano di nuovo, per cui si ritrovano al Bronx allo sbaraglio, ma non per colpa di loro, che praticamente escono da un progetto e si ritrovano in giro per la città, magari per quei giorni che lo fanno, insomma. Ovviamente immagino che ogni vostra attività, a cominciare anche dalla scelta delle fasce orarie e dei luoghi di intervento, sia concertata con la polizia locale.
Noi siamo le dipendenze della polizia locale, anzi direttamente dal comandante Stefano Rossi, che secondo me è una persona straordinaria, che è avanti 20 anni rispetto a quello che è il mondo della sicurezza in Italia. È un uomo di grande esperienza e che ammiro proprio da testa a piedi. È una persona decisa, che sa quello che vuole e dove vuole arrivare, per cui essendo le dipendenze dirette di una persona del genere non puoi altro che dare il massimo di quello che hai. E naturalmente con lui vengono concordati orari, vengono concordati i luoghi, vengono concordati anche gli uomini, per cui io sì seleziono gli uomini, ma l'occhio, lui ha sempre l'ultima parola. Ok, quindi possiamo dire che anche grazie ai nuovi angeli custodi vestiti di giallo, Pordenone è ancora una città mediamente sicura, perfino qui nel quartiere che ormai da anni i pordenonesi stessi chiamano Bronx. E dal Bronx di Pordenone vi salutiamo. Salutiamo tutti dal Bronx di Pordenone. Ciao! Ciao a tutti.